Passa il Giro d'Italia, dalla Val Brenta a Rosà, un tripudio di rosa, tantissimi in strada per la corsa in rosa. Passa il Giro, le scuole chiudono prima e l'uscita diventa un incubo per mezza città. Dopo la vernice scrostata e le ragnatele, il ponte diventa un orinatoio per cani, pioggia di segnalazioni. Stazione dei treni di Bassano in tilt per un banale guasto ad un passaggio a livello, pendolari infuriati. Con il primo consiglio comunale inizia a Rossano l'era di Marco Zonta, giuramento e poi assessori. Verrà inaugurato a Schiavoni il più grande impianto a biometano d'Europa, arriverà il ministro Lollobrigida. Tentativo di estorsione a Balotelli, al tempo fidanzato con una bassanese, condannato avvocato di Asolo. Maxi furto di metadone al servizio dipendenze di Tiene, arrestato un 27enne. A un'ara di Tombolo, la premiazione del concorso per le scuole promosso da ETRA, La Natura Insegna. Buonasera a tutti voi telespettatori, nuova edizione di Bassano TG. Oggi chiaramente grande festa nel Bassanese per il passaggio del Giro d'Italia. Guardate. Se ci garba saltiamo, Bassano del Grappa inizia a saltellare, vai! Evviva il Giro! A Bassano scoppia la festa per il passaggio della 17ª tappa del Giro d'Italia, 197 km da Pergine Valsugana a Caorle attraverso la Valsugana, il Bassanese, traguardo volante a Rosà e poi via verso le località costiere. Emozionante? Sì, un sacco. Sono felicissimo. Non si può mancare al passaggio del Giro d'Italia. Proprio a Bassano no, è un ricordo da bambina e quindi non si può mancare. Penso che il Giro gli inglesi ho paura che me lo portano via. Thomas? Sì, senza dubbio. Va anche a vedere il tappone dolomitico venerdì. Certamente. Dove andrà a vederlo? Alle Tre Cime andiamo su in bici anche. Da dove arriva lei? Io arrivo da Valdagno. In bicicletta? In bicicletta, anche lei. Anche la signora in bicicletta? Sì, sì. Si aspetta il Giro? Sì, per adesso sì. Esatto, soprattutto la carovana. Il Giro è quello di quest'anno? Beh, diciamo all'inizio secondo me non è cominciato bene, però adesso è molto, molto avvincente, molto bello. Adesso sì, cominciano le montagne, adesso sì. E poi c'è un bassanese da tifare al Giro, quel Marco Frigo che tanto ha fatto sognare domenica a Bergamo. Eh sì, Marco Frigo, veramente una grande sorpresa quest'anno per il ciclismo, specialmente bassanese. Un giovane che veramente ha dimostrato di essere forte. È un bel Giro d'Italia, fa appassionare la gente, amiamo il ciclismo e amiamo Bassano. Stavolta è passato per Bassano, siamo fortunati, se no lo raggiungiamo nei prossimi giorni dove va. Il bassanese abbraccia i corridori del Giro in rosa e suggella ancora una volta il legame di questo territorio con il mondo del ciclismo. Dai, dai! È sempre una chicca e una cosa meravigliosa per Bassano, ci vuole. Viva il Giro! Bello il Giro d'Italia, ma non manca qualche disagio al traffico a causa della chiusura in contemporanea di tutte le scuole alle 11. Via Cadolfini, via Rosmini, via Sibelius e poi via Chini, via 11 febbraio e via Le Parolini, Bassano del Grappa, ore 11:10. Traffico in tilt, code lunghissime, veicoli a passo d'uomo e inevitabili disagi. Tante le segnalazioni che sono arrivate alla nostra redazione, sì, perché in occasione del passaggio della 17ª tappa del Giro d'Italia che ha attraversato la città portandosi a Rosà e Rossano, tutte le scuole di ordine e grado hanno chiuso in contemporanea i battenti per motivi di sicurezza in vista dello sbarramento delle strade per la corsa rosa. Soprattutto nella zona del centro studi e verso il centro si è verificata un'anomala concentrazione di auto di genitori che andavano a prendere i figli e autobus per il trasporto scolastico rimasti praticamente bloccati. Ma tranquilli, perché domani tornerà tutto nella norma. E un altro grande disagio oggi è per i pendolari bassanesi dopo un guasto al passaggio a livello di Villa del Conte sulla tratta ferroviaria Bassano-Padova. Treni in tilt con pesanti ritardi e automobilisti sull'orlo dell'esaurimento nervoso. È stato il risultato di un guasto al passaggio a livello di via Rettilineo a Villa del Conte nell'Alta Padovana.
Per 2 ore, dalle 6 alle 8 del mattino, infatti, un guasto sulla linea Bassano-Padova ha creato una situazione fuori controllo. Un treno Padova-Villa del Conte si è fermato perché una delle 4 sbarre del passaggio a livello era alzata. A quel punto sono stati cancellati i treni della linea Bassano-Padova e su tutti i passaggi a livello tra Campo San Piero e Padova le code di automobili sono diventate chilometriche. I ritardi in media sono stati di 40 minuti con disagi enormi per i pendolari ed era impossibile trovare strade alternative anche per le auto perché molti erano i passaggi a livello bloccati. Sono servite ore per tornare alla normalità. Vernice scrossata, ragnatele e ora anche i bisogni dei cani. Non c'è pace per il Ponte Vecchio, piovono anche le segnalazioni sul Monumento Nazionale. Colore scrostato a pochi mesi dall'ultima verniciatura, ragnatele onnipresenti, graffiti vecchi e nuovi. E ora pure i bisogni dei cani. Non c'è pace sul Ponte Vecchio, dal quale arrivano una bordata di segnalazioni da parte di bassanesi e turisti. Si parte appunto dalla vernice per arrivare alla pipì dei cani e in mezzo c'è una situazione piuttosto spiacevole per il monumento. Ma mettiamo in fila i fatti. A novembre dell'anno scorso c'era stata segnalata una situazione piuttosto grave della vernice del ponte, che si presentava in più punti scrostata e malmessa. Erano subito arrivate anche le frecciate della precedente amministrazione che aveva suggerito come le screpolature potessero essere dovute a una mancata manutenzione. Vernice scrostata sul Ponte Vecchio, poco dopo più di un anno Zonta annuncia nuove tinteggiature. Vernice scrostata e ragnatele sul ponte indignano i turisti e spunta un nuovo atto vandalico. Ponte Vecchio scrostato, l'ex assessore ai lavori pubblici dice non hanno letto bene le istruzioni. Ne era nata una diatriba con l'amministrazione comunale, dalla quale avevano fatto sapere che la vernice era stata espressamente indicata dalla sovrintendenza. In ogni caso erano partite a dicembre le operazioni di pulizia con la tinteggiatura delle parti scrostate. E oggi siamo da capo con il rosso sbiadito che si è ormai polverizzato, per non parlare delle ragnatele e dei ricordi lasciati in grande quantità dai cani a passeggio sul ponte e nelle aree immediatamente adiacenti. I bassanesi ci hanno segnalato una situazione vergognosa sotto questo profilo e siamo andati a dare un'occhiata, trovando effettivamente parecchi segni del passaggio di cani piccoli e grandi sul Monumento Nazionale. Ma, come ci è stato detto più volte dal comune di Bassano, ci sono le telecamere e basterà dare un'occhiata ai filmati del sistema di videosorveglianza per verificare chi non ha pulito dopo il passaggio del proprio amico a 4 zampe. Per tutto il resto, ovvero per tutti quei piccoli movimenti che interessano il ponte nel corso del tempo, c'è l'altro sistema di videosorveglianza, un accuratissimo software in grado di registrare anche le variazioni millimetriche cui il ponte, creatura in gran parte di legno e quindi viva e a volte pure vivace, è sottoposto a causa del cambio di temperatura, umidità, cambiamenti della brenta e molto altro ancora. E continuate a contattarci se trovate anche altre situazioni di degrado ai numeri che vedete nel nostro cartello, quindi via WhatsApp al 340 3218 379 oppure scriveteci anche un'email. Primo consiglio comunale della nuova amministrazione Zonta ieri sera a Rossano Veneto. Il neo eletto sindaco, indossata a tracolla della spalla destra la fascia tricolore con lo stemma della Repubblica e lo stemma del Comune, presta giuramento ripetendo ad alta ed intelligibile voce la formula: io, Marco Zonta, eletto sindaco del comune di Rossano Veneto, giuro di osservare lealmente la Costituzione italiana. Fascia tricolore indossata e un po' di emozione per il nuovo sindaco di Rossano Veneto Marco Zonta, che ieri sera nel corso del primo consiglio comunale ha prestato giuramento. È il primo atto formale del neo eletto primo cittadino, che ha poi presentato la sua squadra, gli assessori che lo affiancheranno in giunta per i prossimi 5 anni, a cominciare dal vice sindaco Morena Martini. Morena Martini, vice sindaco, assessore all'urbanistica, ai lavori pubblici, ai grandi eventi e alla ricerca di fondi europei. Ma al tavolo di governo siederanno anche Elga Battaglin, riconfermata assessore, con deleghe all'istruzione, disabilità, infanzia, politiche giovanili, anziani, pari opportunità e gentilezza, Paolo Trentin, che guiderà l'assessorato allo sport, e infine Denis Marsan, assessore esterno, che si occuperà di bilancio, affari generali e personale. E sempre nel corso del primo consiglio comunale il sindaco Zonta ha illustrato il programma che l'amministrazione è intenzionata a portare avanti da qui
al 2028, il completamento di Piazza Duomo, il restauro di Villa Caffo, ma anche nuovi impianti sportivi e la riqualificazione di quelli esistenti. E sono in arrivo gli avvisi di pagamento del Consorzio di Bonifica Brenta, costretto a ritoccare tutte le tariffe a causa della siccità dell'estate del 2022 e anche dell'aumento dei costi energetici. È un avviso agli utenti quello lanciato dal Consorzio di Bonifica Brenta, costretto a ritoccare i contributi dovuti per il 2023 a causa del pesante disavanzo che ha segnato la gestione 2022. I 3.300.000 euro iniziali si sono ridotti a 2.100.000 grazie all'uso di risparmi e della gestione degli avanzi degli anni precedenti, a causare disavanzo tra gli altri i costi energetici. Avevamo cercato in tutti i modi possibili di avere dei riscontri anche da parte regionale e nazionale per sopperire all'evento della siccità che ci hanno portato a consumare il 50% in più di kilowattora rispetto all'anno scorso. Purtroppo non siamo riusciti a ottenere nessun beneficio. Ci ha messo ulteriormente in crisi la delibera di ARERA che ci ha portato a 5 centesimi a kilowattora le vendite dell'energia elettrica prodotta dalle nostre centrali, e solo questo passaggio ha comportato un 6% di aumento sulle nuove bollette che verranno emesse. Gli utenti si ritroveranno negli avvisi in arrivo in questi giorni un più 18%. Per facilitare i cittadini, il Consorzio ha deciso queste date di pagamento. Le rate sono state decise il 10 di giugno, il 10 di settembre e eventualmente il 10 di dicembre per chi supera i 1.000 euro, e c'è anche la possibilità di chiedere la rateizzazione se qualcuno dovesse andare in difficoltà. Un ruolo fondamentale quello dei consorzi di bonifica, ricorda il presidente Sonza. Che il consorzio è impegnato nuovamente su tutto il territorio e vediamo continuamente dove viene tralasciato il territorio, cosa succede. Dispiace vedere la situazione dell'Emilia Romagna. Abbiamo cercato anche come Consorzio del Veneto di dare una mano e essere solidari. E a Schiavon è attivo il più grande impianto a biometano d'Europa. Verrà inaugurato venerdì alla presenza del ministro Lollobrigida. C'è grande fermento a Schiavon, dove è stato costruito il più grande impianto di biometano in Europa. La struttura di trasformazione di reflui zootecnici in energia rinnovabile e fertilizzante naturale verrà inaugurata venerdì mattina nel corso del primo Festival del biometano. L'evento, promosso da Femogas e Coldiretti Vicenza con il supporto di Legambiente, sarà una grande festa popolare ispirata alle tradizioni contadine e avrà due obiettivi. Da una parte ricreare l'atmosfera della civiltà rurale da cui nasce e nella quale vive questo impianto all'avanguardia, e dall'altra avvicinare la popolazione al tema molto sensibile dell'energia. Per il taglio del nastro del Max Impianto arriverà a Schiavon anche il ministro dell'Agricoltura Francesco Lollobrigida, che aprirà una tavola rotonda sul tema del biometano e delle energie rinnovabili. Con lui i vertici di Coldiretti e Legambiente, oltre a Roberto Marcato, assessore allo sviluppo economico e all'energia della Regione. Al taglio del nastro parteciperà anche Luca De Carlo, presidente della Commissione Industria, Commercio, Turismo, Agricoltura e Produzione Agroalimentare del Senato. L'impianto sarà aperto al pubblico fino alle 18:30 grazie alle visite guidate condotte dagli studenti dell'Istituto Agrario Parolini di Bassano, e ai partecipanti verrà regalato un sacchettino di digestato, un compost solido prodotto proprio nell'impianto di Schiavon. L'impianto è gestito da due società operative, Motta Energia ed EBS, di cui sono socie 117 aziende agricole attive nel territorio del Brenta, principalmente nei comuni di Schiavon, Pozzoleone, Bressanvido e Sandrigo. Proprio la compartecipazione è l'elemento unico e distintivo di questo progetto. Gli allevatori infatti alimentano quotidianamente l'impianto con 360 tonnellate di letame, liquami bovini e pollina, vedendo il loro impegno premiato dalla restituzione sotto forma di fertilizzante organico naturale. Tentativo di estorsione nei confronti di Mario Ballottelli, all'epoca fidanzato con una bassanese. È stato condannato un avvocato di Asolo. Sexy ricatto a Mario Ballottelli. Preferisce non rilasciare dichiarazioni l'avvocato asolano Roberto Imparato fino a quando non si conosceranno le motivazioni della sentenza di condanna a 2 anni e 3 mesi di carcere e 80.000 euro di risarcimento emessa nei suoi confronti dal Tribunale di Vicenza. La vicenda risale a quasi 6 anni fa, quando il bomber vestiva la maglia del Nizza ed aveva una relazione con una giovane bassanese, all'epoca 17enne. La ragazza sarebbe stata spinta dal legale a muovere un'accusa per violenza sessuale
sessuale, caso poi archiviato. A quel punto sarebbe scattato il tentativo di estorsione ideato dall'avvocato nei confronti del calciatore, 100.000 euro in cambio del silenzio, minacciando altrimenti di spifferare la notizia ai media. Balotelli però è passato al contrattacco, denunciando sia l'avvocato che la ragazza. Ieri la sentenza di primo grado con la condanna di Imparato, 2 anni e 3 mesi oltre agli 80.000 euro di risarcimento al calciatore. Furto al SERD di Thiene, è stato arrestato un 27enne. Ruba dal SERD di Thiene, dove era in cura, 19 litri di metadone e una settantina di pastiglie di Subutex, farmaci specifici utilizzati per trattare la dipendenza da oppioidi. Arrestato per detenzione di droga ai fini di spaccio un 27enne di Piovene Rocchette. L'uomo aveva compiuto i furti in 2 occasioni. Subito dopo il primo colpo, la sera del 7 aprile, erano partite le indagini dei carabinieri. Grazie alle telecamere della videosorveglianza è risultato essere la stessa persona che la sera del 18 maggio successivo aveva perpetrato il secondo furto con le stesse modalità di intrusione, forzando le porte d'ingresso degli ambulatori. È stato raggiunto nella sua abitazione, da perquisizione è stata ritrovata la merce trafugata, convalidato l'arresto, il 27enne è stato sottoposto ai domiciliari. Ed ora parliamo di un sogno divenuto realtà, quello di Roberta, nata a Semonzo, e oggi ospite di una casa di riposo nel Trevigiano. Un giro in gondola e a Venezia sorseggiando un mojito. Eccola Roberta Garbin, 71 anni, arriva in Piazzale Roma poco prima delle 11 per realizzare il suo sogno più grande, quello che desidera da sempre, visitare il capoluogo del Veneto, Venezia. Era il mio desiderio quello. Cosa le piace di Venezia? Piazza San Marco. Venezia con i suoi simboli la affascinano da sempre. Ecco allora che il suo sogno si trasforma in realtà facendo prima un giro in gondola. Roberta adora anche i gondolieri. E seduta nel salotto buono della città finalmente può anche sorseggiare il suo aperitivo preferito. È il mojito. E si realizza il sogno di Roberta. Evviva! Evviva! Una vita difficile questa di Roberta. Nata a Semonzo del Borso del Grappa, a 13 anni viene ricoverata in una struttura a Milano, da dove però dopo un po' scappa per ritornare dalla sorella Giuliana nel suo paese natale. Quindi da qui le cure in una nuova casa di riposo, stavolta a Valdobbiadene. È il 1972, Roberta ha soltanto 20 anni. Oggi, dopo aver perso la sorella, morta da poco, il suo sogno è diventato reale grazie al consigliere regionale Razzolini, che ha saputo della sua storia. È uscito un articolo su una rivista locale e quell'articolo l'ha letto in realtà mio papà, che ha detto perché non esaudire questo desiderio, visto che la signora ha molto piacere. A Venezia con Roberta anche il primo cittadino di Valdobbiadene. Questo desiderio viene esaudito oggi e la signora Roberta è molto emozionata, però siamo tutti emozionati perché tutti ce la ricordiamo nei suoi 50 anni spesi in casa di riposo. Finalmente oggi Roberta ha realizzato lo sperato giro in gondola a Venezia, sorseggiando il suo mojito. Ed ora vediamo altre brevi notizie dal territorio. Firmato a Riese Pio X un patto d'amicizia tra l'Associazione Trevisani nel Mondo e la Fondazione Papa Sarto. Lo scopo: divulgare in occasione dei 120 anni di ascesa al soglio pontificio l'attività portata avanti nei confronti dei migranti da San Pio X durante tutto il suo ministero. Rubinetti a secco domani dalle 6 alle 19 tra i comuni di Valbrenta e Bassano per lavori sulla rete idrica. Interessate particolarmente le zone di Campolongo e Sant'Eusebio. In caso di necessità si potrà usufruire di 2 punti di approvvigionamento in via Marzotto e in via Lupi di Toscana. Attivo ad Asiago lo sportello Oasi Hub, punto informativo che offre alle persone orientamento e aiuto rispetto ai servizi per il contrasto alla povertà e all'emarginazione sociale. È disponibile in viale Matteotti lunedì mattina previo appuntamento. E a Onara di Tombolo, festa di premiazione del concorso per le scuole promosso da ETRA, La Natura Insegna.
4 secondi posti ex equo e altrettanti primi posti più un premio speciale copertina. Mattinata di riconoscimenti per gli studenti dalle scuole dell'infanzia alle medie di Rosà, Fontaniva, Bassano, Rossano, Marostiche e Limena, che hanno partecipato al concorso promosso da ETRA La Natura Insegna, volto al coinvolgimento dei più giovani in un processo di conoscenza e tutela dell'ambiente. Il tutto in un'oasi di verde, la Palude di Onara, che ha ospitato l'evento. E soprattutto è un orgoglio vedere così tanti bambini, più di 100 bambini immersi nella natura, a tentare di imparare a rispettare la natura, che è la cosa più importante, perché la natura prima di insegnare ha bisogno di essere conosciuta, poi rispettata. I bambini sono un veicolo incredibile di comportamenti corretti, perché i bambini quando hanno imparato richiamano qualche volta anche i genitori, i nonni ai comportamenti corretti. Quindi i bambini sono veramente la speranza e il futuro sia per il nostro ambiente sia per la nostra società. Sul gradino più alto del podio la scuola dell'infanzia Aquiloni di Rosà, la prima B della primaria Battisti di Fontaniva e per le medie la prima A della Beato Arnaldo di Limena e la terza C della Dalle Laste di Marostica. Mettere insieme la scienza e l'ambiente permette di capire anche come funziona il mondo e che cosa si sta creando in questo momento e cosa stiamo facendo all'ambiente e come si possono risolvere dei problemi. Con questo progetto abbiamo capito e compreso le energie, quanto producono, anche come poter avere delle energie soprattutto sostenibili per sostenere il nostro futuro. Cosa vi ha insegnato la natura? Mi ha insegnato ad essere più responsabile, a riciclare di più e a essere molto più gentile con gli altri, anche con l'ambiente esterno. E il vostro lavoro, cosa avete fatto voi? Avete fatto un cartellone? Avete fatto un... Abbiamo fatto le percussioni col corpo, replicando la pioggia. Il temporale. Il temporale. Un inno alla pioggia in una splendida giornata di sole dedicata alla tutela del nostro ambiente. Focus questa sera alle 21:15, ospiti del nostro direttore saranno Leopoldo Bottero, Giampaolo Manca, Barry Masonna, Leonardo Padrina, Giuseppe Panna, Laura Puppato. In chiusura di telegiornale, come sempre, diamo uno sguardo alle previsioni del tempo di domani. Per questa nostra edizione non ci sono altre notizie, vi ringrazio di essere stati con noi, arrivederci.